Ciao a tutti amici, io sono Franco Aversa. Oggi torniamo a parlare, lo vedete anche dalla grafica alle mie spalle, del talent della Osbot. Avete visto che io ho questa, come l'ho definita, scatolina magica o gioiellino, e avete visto che io non lo utilizzo per una recensione fine a se stessa, ma a differenza di altri youtuber lo sto utilizzando in lavori reali e volevo portare la mia esperienza dando consigli anche di utilizzo e anche grazie ai vostri feedback trovare soluzioni nuove. Quindi per andare molto nel pratico oggi vi parlerò dell'uscita USB-C convertita in HDMI e quindi la possibilità di andare in un monitor esterno, l'abbiamo già visto, ma vi farò vedere come collego un touchscreen. Poi parlerò della possibilità di collegare un computer esterno nel caso di diapositive o segnale esterno. Io faccio proprio il caso delle slide, delle diapositive filmati esterni, perché uno dei pochi aspetti negativi è che ha pochi ingressi. Questo apparecchio è nato per avere 2-3 telecamere, perché è pensato anche con l'uso dell'NDI, ha l'SRT, insomma ha più possibilità di avere accessi non fisici con i cavi, però a me questo non piace molto perché dipende sempre dalla location dove ci troviamo, e quindi vi faccio vedere con una piccola scheda di acquisizione come poter entrare anche in USB appunto con un computer esterno. Ma restate con me fino alla fine perché devo farvi vedere una cosa eccezionale, non ve l'anticipo neanche, restate con me. In più abbiamo anche il Web UI, che è la possibilità di comandare il talent da una pagina web anche con un cellulare, e questo ci permette di remotare il talent senza toccarlo anche a distanza. Questa cosa non ve l'avevo potuta mostrare l'altra volta perché stupidamente avevo cambiato password e nel momento che ho registrato non ricordavo più la password. Purtroppo, essendo una password di amministrazione, questa non può essere modificata facilmente, bisogna resettare l'intero talent. Siccome avevo dei lavori in corso non mi sono fidato di fare questa operazione, ma ora ho risistemato tutto e vi farò vedere anche questa cosa. Quindi ore di lavoro effettuate con questo apparecchio. Adesso vi faccio vedere qualche ripresa che ho potuto realizzare in location. È un ottimo apparecchio. Si scalda? No, si scalda quando è messo sotto sforzo, quando sta incominciando a registrare, andare in streaming su 2-3 social, allora si scalda, ma non c'è nessun problema perché supporta grandi temperature, lavora benissimo e non ha dato nessun bug o appunto interruzione di servizio, diciamo così. Inoltre voglio parlare anche a favore delle telecamere, le Talent Air della Osbot, sono eccezionali. Sapete che a me non piace fare paragoni, però la Pocket 3 della DJI, camera ottima con una qualità veramente bella, è un altro prodotto, per quello dico non mi piace paragoni, non c'entra nulla, però questa camera quando è alimentata o deve trasmettere al cellulare, lavora in 4K eccetera, si surriscalda, e quando si surriscalda va in blocco. Mi è già successo un paio di volte, è veramente antipatico, e quindi ci sono delle accortezze, ad esempio lavorare in Full HD oppure non alimentarla mentre si lavora eccetera, però è una limitazione. Invece le camere della Osbot, che ovviamente sono camere PTZ nate per fare eventi e streaming, non hanno nessun problema di surriscaldamento. Ho lavorato con queste camere per 4 ore continue e sono sempre operative, molto facili da
utilizzare, basta accenderle e è possibile controllare i segnali contemporaneamente dal cellulare e averlo anche in uscita in regia, quindi c'è un doppio controllo. In più, scusate, vi faccio vedere se riesco, c'è il telecomandino per andarle a remotare e con questo telecomandino è possibile interfacciarlo anche al talent e quindi diciamo che la Osbot ha creato tutto un sistema che si interfaccia, ottimo. Ma veniamo proprio al pratico, quindi scusate ma le riprese le effettuerò su un piccolo spazio, ma è per farvi vedere proprio nel pratico cosa possiamo fare. Ed eccoci qua, la prima cosa che vi faccio vedere è come collegare un monitor touchscreen esterno. Adesso io utilizzerò questo, ma può essere anche un monitor di grandi dimensioni. Come vi ho fatto vedere l'altra volta, ci sono dei piccoli convertitori, si trovano veramente a pochi soldi, da USB-C a HDMI. Questi possono essere usati anche per certi cellulari compatibili. Comunque li trovate un po' dappertutto, ovviamente anche in Amazon. Sull'uscita del Osbot, che è qua sotto, USB-C, andate a collegare questo cavo. Poi questa uscita è gestita, lo vedremo, direttamente dal software del Talent. Quindi ecco qua il monitor. Il mio, ovviamente essendo touch, ha l'alimentazione, infatti vedete che io ho scritto perché è un suo cavetto, non devo confonderlo, può prendere l'alimentazione e i dati del touch direttamente dal Talent. Quindi questo andrà collegato così in un'uscita USB-C. E adesso qua servirà un cavo normale HDMI che andrà collegato dall'uscita della nostra scatolina, così. Abbiate pazienza, ma lo spazio a disposizione per la mia ripresa è questo, cioè sulla scrivania, e poi vado a collegarlo ovviamente in ingresso al monitor. Come vedete è già stato duplicato lo schermo del Talent, ecco, facciamo così. Vedete che ora l'uscita che presenta nell'HDMI è l'uscita pulita e questo è utilissimo se volete dare i comandi su Talent e avere il segnale video, vederlo più in grande su un monitor esterno, ma questo lo potevamo fare anche con qualsiasi monitor da computer, anche un televisore. Invece andando sul Talent e andando su External Screen, qua troveremo le informazioni di cosa vogliamo inviare al monitor esterno e quindi abbiamo Clear Program, quindi avremo l'uscita della nostra registrazione, del nostro streaming. Poi abbiamo Clear Preview, se volete vedere prima le immagini di mandarle in onda. Poi abbiamo il Multiview, quindi cliccando qua vedete che abbiamo la rappresentazione in uscita del Talent che ci dà tutti i segnali e ovviamente anche cosa sta andando in onda, che ora è rappresentato da questa schermata nera. Quindi qua abbiamo tutte le camere collegate, vedete anche gli effetti che io sono andato a creare. E poi abbiamo un duplicate screen che è importante perché questo ci replica fedelmente il Talent e secondo me questo appunto ovviamente col touchscreen è quello che volevamo. Perché adesso abbiamo passato i comandi tutti al touchscreen esterno che potrebbe, ripeto, essere anche molto grande e quindi vedete che adesso vado a comandare il Talent direttamente da qua. Ad esempio mettiamo un fondo, ecco, scusate, avevo un chroma inserito come effetto e come ripeto vedete che io posso fare tutte le operazioni del Talent sul monitor esterno, quindi posso andare a preparare la grafica, faccio più, vado a selezionarmi quello che abbiamo visto l'altra volta, tutta la grafica, ad esempio un titolo. Ovviamente qua in grande mi è molto più semplice andare a cercare il font, a cliccare dentro, scrivere, vedete che ovviamente la tastiera qui è molto più grande
e come vi ho fatto vedere l'altra volta è possibile collegare anche tastiere Bluetooth esterne. Faccio rivedere quella che ho utilizzato la scorsa volta, è di questo tipo, quindi se collegate una tastiera Bluetooth esterna potete anche scrivere attraverso quella, ma comunque risulterà molto più semplice scrivere qui che qui, e quindi ecco qua, come vedete vado a scrivere la mia grafica e salvarla, va bene, posizionamento eccetera. Quindi avete visto questo come si effettua con una scatolina che convertitore da USB-C a HDMI, e quindi andiamo su un qualsiasi monitor esterno, in questo caso anche touch, come avete visto. Bene, passiamo ora alla seconda cosa che vi voglio far vedere, cioè come collegare un computer esterno che può servire ad esempio in convegno con le slide senza andare ad occupare le prese HDMI nelle quali vorremmo mettere magari due telecamere, quindi HDMI 1, una prima camera e una seconda camera, e andiamo a sfruttare uno dei due ingressi, ne abbiamo uno di qua e o uno di qua, per entrare con le slide del computer. Come dobbiamo fare? Bene, prima di tutto vedete qui dobbiamo avere una schedina di conversione HDMI USB, quindi un grabber, diciamo. Questa scheda è molto importante che esca con un segnale prestabilito e che non debba avere dei driver, cioè deve essere plug and play. Perché? Perché io ho altre schede, ve lo faccio vedere, anche magari più complesse, tipo questa, la DJ Now, l'avevo fatta già vedere. Queste qua sono schede 4K, però questo qua hanno un problema, che la risoluzione della scheda va settata da computer. In questo caso l'Android, il sistema Android non riconoscerà questo tipo di schede, quindi mi raccomando, acquistate queste schede. Qui vedete proprio una scheda generica made in China, non ha nemmeno una marca, ma di queste schede se ne trovano tantissime, e la andiamo a collegare così. Allora, qui abbiamo due possibilità: o entrare direttamente col cavo HDMI che proviene dall'altro computer. Io vi consiglio cavi in fibra, perché se il computer è distante da voi, non lo avete in regia voi, ma ad esempio sul podio o da altre parti, è importante portare il segnale da distante, quindi cavi in fibra potete arrivare anche a oltre 150 metri. Io adesso ho collegato l'HDMI a un computer esterno e andiamo a collegare la risorsa così. Quindi la schedina farà la sua conversione e voilà, avete visto, il segnale è stato riconosciuto. Mi scuso per l'interlacciamento che c'è sulla camera, quindi vedete, ecco qua, questo è il segnale del computer che mi sta arrivando in questo momento. Vado a toccare l'altro computer, ecco qua la schermata del computer, vi assicuro che si vede benissimo, e poi appunto potete usare qualsiasi software, non so, ad esempio PowerPoint eccetera, Word, per andare a usare le vostre diapositive. Ed ecco qua ad esempio la schermata di PowerPoint. La cosa bella è che il computer ovviamente lo riconoscerà come un monitor esterno, e quindi qui potremo avere la schermata della slide pulita, mentre sul computer potremo avere la presentazione che ci fa vedere tutte le slide, quindi lì potremo effettuare bene la selezione della slide e in uscita avere il segnale pulito. Una cosa importante: se siete all'interno di una sala convegni avrete bisogno anche di proiettare il segnale dal computer ad esempio verso uno schermo per una proiezione. In questo caso avremo bisogno di inserire all'uscita del computer un
sdoppiatore come questo. Adesso ve lo faccio vedere anche in ripresa, vedete? Semplicemente questa va all'uscita HDMI del computer e qui potete uscire da una parte sullo schermo in sala e dall'altra parte ovviamente verso la scatolina HDMI USB del Osbot. Oppure potete usare uno splitter un pochino più professionale che ha anche dei settaggi e inoltre ecco qua ha un ingresso per il computer e 4 uscite che appunto potete mandare allo schermo, verso la vostra regia e magari a dei monitor eccetera. Sistema provato per ore di trasmissioni varie che ho fatto e funzionante al 100%. Ma qui ho una super novità, era quello che vi avevo detto di attendere perché vi avrei fatto vedere una cosa incredibile che funziona. Per liberarci dai cavi, che è noiosissimo passare, alle volte la sala è grande e quindi bisogna essere dotati di questi cavi in fibra che sono molto costosi, vi consiglio di acquistare questo. Che cos'è questo? Bene, scusate sempre il poco spazio che ho. Questa è un'altra scatolina magica che contiene al suo interno questi cavetti che possono sembrare dei cavettini qualsiasi e invece sono dei cavetti, come vedete, HDMI e dall'altra parte alimentazione USB, che trasmettono e ricevono il segnale in 5G sfruttando la rete 5G e la cosa meravigliosa di questi cavettini qui che cos'è? È che vi liberano dal cavo fisico. Questo è un trasmettitore e un ricevitore, infatti se vedete da una parte è scritto, da una parte abbiamo il TX e dall'altra parte ovviamente avremo l'RX. Nulla di più semplice perché questo cavo TX ora lo vado a collegare al computer e questo posso alimentarlo anche con un USB del computer. Ora lo vado ad agganciare e ora tutta la scena è molto più pulita, vedete che non c'è segnale. Andiamo a collegare questo a un HDMI in ingresso, ma poi vi farò vedere che è possibile anche fare lo stesso giochino con l'ingresso USB e qua lo alimentiamo con lo stesso, quindi andiamo a agganciarci all'USB. Scusate che io metto tutto rovescio, eccolo qua. Pochi secondi che questo sistema va a agganciarsi in automatico a fare, come vediamo, il mirror del suo trasmettitore ed ecco la magia, noi stiamo vedendo ora il computer dall'altra parte. Quindi è pazzesco, con questo cavettino ci siamo liberati. Allora questo cavettino può trasmettere video e audio a una distanza di 50 metri. Non dico di utilizzarlo con una telecamera, che vi dirò la verità, io ho già fatto la prova con la Telair. È possibile agganciare questo cavetto sulla Telair e liberarci dei cavi. Ma perché usare dei cavi così e non andare in NDI ad esempio? Perché con un cavetto così non dovete settare niente, quindi se voi andate in un locale e non c'è c'è il wifi, non c'è un segnale buono eccetera e voi avete problemi e magari in quella sede dovete solo registrare, collegando questo, come avete visto, voi non fate nessuna operazione e siete liberi da reti eccetera. Non tirate cavi nella sala e io penso che per le slide non ci sarà nessun problema di ritardo eccetera, perché questo sistema è testato, ripeto, anche per il video, perché è fatto per trasmettere audio e video a una distanza fino a 50 metri. Ovviamente minore la distanza e minore sarà la latenza e il ritardo sul segnale. Ecco, vedete, ora ho lanciato un video sul computer e qua ho sia il video, ma come state vedendo anche la parte audio, quindi
Se io vado sul mixer audio, ecco qua il segnale che mi arriva sempre attraverso l'HDMI. È incredibile, io consiglio questo per le slide, perché per le slide è ottimo. In più poi potrete fare, anche se c'è ad esempio un convegno dove deve essere lanciato un video, delle cose direttamente dal computer che il relatore deve far vedere, potete farlo tranquillamente come audio video. Avete visto, è incredibile e vi siete liberati. Se poi volete fare dei test anche con una piccola telecamera, ovviamente sapete, questo è un sistema che costa 60 euro e vi siete liberati da cavi. Non è ovviamente il trasmettitore da 4.000 euro che vi permette di trasmettere segnali fin in 4K eccetera. Questo accetta 1080, è fatto apposta per poter trasmettere il segnale anche, non so, dal computer allo schermo. Ma qui entriamo in regia e per le slide che non hanno grossi movimenti eccetera, secondo me va benissimo. Ecco, una cosa che devo aggiungere: come prima possiamo entrare attraverso il convertitore HDMI con uscita USB e liberarci le due HDMI, e quindi come vedete possiamo entrare con le slide anche, eccolo qua, anche appunto attraverso il convertitore. Vedete che è tutto autoalimentato. Se qua volete liberarvi anche questa, basterà mettere un trasformatore qui e libererete anche la seconda USB e quindi non ci saranno problemi. Bene, nella confezione, molto carino, troviamo anche degli adattatori micro, mini, HDMI ovviamente, e anche un femmina che può servirci alle volte per fare dei raccordi se ovviamente non abbiamo questo che deve entrare su una femmina ma deve entrare su un altro maschio, quindi colleghiamo così e dall'altra parte possiamo arrivare con un cavo invece che inserirlo direttamente sulla periferica. Ottimo! In descrizione vi lascio anche tutti i link per l'acquisto diretto di questi strumenti. Ovviamente ricordo ancora che se volete essere più professionali potete usare l'NDI e quindi inserire un piccolo software NDI per la trasmissione NDI sul vostro computer e ricevere il segnale NDI sull'hotspot. Quindi quando cliccate qui ovviamente andate in NDI e potrete ricevere il segnale. Ora vi faccio vedere come controllare l'hotspot attraverso il web UI tramite un computer, un tablet, un cellulare, qualsiasi cosa che possa navigare. È un pochino come quando accediamo a un modem. Trasciniamo qua giù e qui, a seconda di come siete connessi, potremo essere connessi con cavo Ethernet, che vi ricordo può entrare qui, oppure come in questo caso io sono connesso a una rete wifi. Allora vado a copiare questo numero del IP del talent, quindi su un browser qualsiasi andiamo a inserire quell'IP e ci troviamo, come vedete è molto simile proprio all'accesso di un router ad esempio, e qua andrà inserita la user e la password che di default è admin. E come vedete, se il talent ovviamente è connesso, ecco qua il mio IP di Fastweb, entriamo dentro e vediamo tutta una serie di dati. Questo l'ho oscurato perché è il mio numero seriale e il numero di device, lo stato della CPU, la memoria, questa è la memoria interna, la temperatura, adesso siamo sui 40 gradi quasi, l'uptime, lo spazio relativo alla memoria, e abbiamo anche la ventola, perché vi ricordo che dietro il talent c'è una ventola che in questo momento sta facendo 2400 giri. E da qua, da questo menu in alto, ci spostiamo su tutto ciò che riguarda il nostro talent, quindi input,
come vedete in questo momento non è collegato nulla al talent, quindi risulta tutto disconnesso. Adesso faccio una prova con la telecamera Telair. Ecco qua, vedete che si è colorato di rosso e mi sta dicendo la risoluzione in questo momento in Full HD a 60. La stessa cosa se noi colleghiamo in HDMI un qualsiasi altro segnale si accenderà. Poi qua sotto troviamo no signal image. Cosa vuol dire? Quando in quella input non c'è il segnale, cosa vogliamo vedere noi? Possiamo avere proprio una scritta no signal, oppure possiamo avere una di queste immagini che sono questa immagine qua con sempre scritto no signal, e un'immagine del talent davanti, oppure un'altra immagine con sempre un talent visto di lungo, o questa qua carina con le barre con il talent. Adesso dovreste vedere lo schermo del talent, che ovviamente appena clicco, se non c'è segnale in quell'input verrà con quell'immagine. Questo lo posso settare per ogni input mancante, quindi un input può avere anche un segnale diverso dall'altro quando non c'è presente il segnale. Molto carino. Ecco, qui passiamo alla produzione e come vedete qui abbiamo tutti i vari ingressi che in questo momento sono attivi, l'immagine di base che ha di default, diciamo, e poi vedete come qua, ad esempio io ho impostato telecamera larga, in questo momento non è presente il segnale e è venuta l'immagine che abbiamo selezionato noi, mentre sulla seconda HDMI abbiamo no signal. Qui come vedete dove io avevo segnato PC, in realtà abbiamo la hotspot che in questo momento sta riprendendo questo certificato, e poi tutti gli altri segnali che ho impostato. Io vi ricordo che possiamo creare picture in picture eccetera. Vedete che abbiamo anche il controllo della PTZ, quindi premendo, ecco qua, potremo andare a muovere effettivamente la PTZ. Qua è la parte di produzione vera e propria. In questo momento qui posso fare la regia e passare da un segnale all'altro, e quindi sto fisicamente andando a controllare il mio hotspot. Vedete che posso fare anche vedere la lista degli show, perché ovviamente tutto quello che andiamo a prepararci, quello che può essere un picture in picture, la slide con in picture chi parla, tutte queste cose qua sono personalizzabili e si possono salvare in uno show. Questi show, eccoli qua, si possono elencare. Come vedete io ho messo qua con voi il mio slide, dopo ce n'è anche uno in verticale, perché vi ricordo che possiamo anche trasmettere in verticale. Possiamo fare un freeze, perché se andiamo a inquadrare qualcosa, ho fatto l'esempio l'altra volta di un quadro che viene mostrato ai telespettatori, facciamo il freeze, resterà quel quadro bloccato là e lo possiamo usare in seguito per richiamarlo. E poi abbiamo un fade to black che può essere anche disattivato, che manderà a nero come nei mixer professionali. Qui abbiamo tutti i controlli del talent. Vedete, abbiamo la grafica e quindi possiamo andare a creare, settare, aggiungere, come intervenire proprio sullo schermo. Abbiamo il mixer audio, quindi se adesso avessimo dei segnali in ingresso potremo vederli. Abbiamo dei suoni, in questo momento non sono presenti. Shortcut, possiamo andare ad aggiungere degli shortcut per chiamarli, fade to black che abbiamo visto, e live comment, possiamo attivare i commenti online che appariranno in questa zona e possiamo anche farli apparire in sovraimpressione. E poi entriamo dentro dei dati tecnici, quale può essere l'encode della nostra registrazione. Ci possiamo preparare un encode 1 e encode 2,
e possiamo usarli anche contemporaneamente. Quindi vedete, ad esempio, questo è a 10 mega, l'avevo settato un pochino più alto, mentre gli altri sono più indicati per gli streaming perché sono più bassi. Ovviamente potete scrivere quello che volete, quindi potete fare anche 20 mega. Ecco la parte di streaming dove andremo a logarci e configurare il nostro social e quindi poter trasmettere. La parte registrazione, dove vedete ho già una registrazione in prova, e qui abbiamo la registrazione, possiamo partire con la registrazione o fare un freeze. La parte dei media, perché qui come vedete in alto possiamo avere le immagini, i nostri foto, background, immagini che desideriamo richiamare, e qui fanno parte anche delle immagini in PNG che possiamo utilizzare come logo o cose da mettere in sovraimpressione. Abbiamo dei video che possiamo andare a caricare e mandare in onda durante la diretta, ad esempio le sigle, gli stacchi, contributi esterni, e musica. Ecco, vedete qua c'è già una melodia che ho creato io di 2 minuti, e questa può essere utilizzata sotto le nostre immagini, eccetera eccetera. System, quindi anche diciamo che Web UI è anche il sistema più veloce per caricare delle cose nel talent. Qua entriamo sul sistema in tutta una serie di settaggi che fanno parte della macchina, come anche l'aggiornamento del firmware. E ecco qua ad esempio il Web UI su un tablet, e come vedete quando io cambio qui automaticamente sto cambiando anche sul talent. Ovviamente questa cosa lo posso fare quanto distante voglio. Quindi avete visto, non avevo torto a definirlo una scatola magica, un gioiellino. È ottimo per avere una grande risorsa in poco spazio. Come dicevo l'altra volta, e poi in seguito ve lo farò vedere, è possibile avere una valigia con all'interno il talent, 3-4 telecamere a seconda della dimensione della valigia ovviamente, e anche a livello di cavi non è necessario avere chissà cosa. Inoltre vi faccio vedere in ultima anche un'altra cosa che non avevo detto, è per il trasporto. Per il trasporto ho trovato, ovviamente una volta tirato fuori dalla propria scatola non abbiamo più un qualcosa che lo contenga, anche se il mio tecnico una volta mi ha detto le scatole, le confezioni delle apparecchiature sono studiate per il trasporto, sono studiate per avere un minimo ingombro, quindi come una scatola di confezione non c'è altro. Ed ecco la mia soluzione, sono queste custodie che si trovano in Amazon. Adesso vi dico anche i prezzi, perché con 13-14 euro potete acquistare queste custodie. Sono ottime perché sono già pensate per il trasporto di apparecchiature, ad esempio un TomTom, con le dimensioni del talent, perché il talent ha uno schermo di circa 6 pollici, io la arrotondo per andare meglio. Bene, queste scatoline sono fatte apposta. Cosa ho fatto io? Ho preso la gomma piuma interna, ora vi faccio delle riprese a parte perché qua non si vede. Ho preso la gomma piuma interna che contiene il talent, quindi è fatta su misura. L'ho ritagliata e l'ho inserita all'interno di questa custodia. Quindi ritroviamo gli elastici per fermare il talent. Abbiamo una divisione che serve per separare da cavi eccetera, quindi abbiamo anche una superficie morbida che andrà a contatto con lo schermo del talent, e se volete potete anche con un po' di fatica in più metterla al di sotto degli elastici, potete anche tagliarli gli elastici, non usarli, infatti si trovano anche confezioni senza. E poi avete una parte di separata solitamente con una retina qualcosa, dove potete mettere anche tutta la cavetteria, tutti i cavi necessari. L'unico problema qui è l'alimentatore,
che avendo un certo ingombro non riesce a risiedere nella stessa custodia, quindi l'alimentatore portatelo a parte, si trovano anche magari custodie un pochino più piccole, oppure per l'alimentatore potete pensare una scatola. Io trovo ottimo questo sistema per il trasporto del talent, vi riduce tantissimo l'ingombro e è protetto perché queste custodie sono rigide. Bene, io vi ringrazio di avermi seguito, scrivetemi in descrizione ciò che pensate, ovviamente il talent è indirizzato a chi fa streaming, a chi fa registrazioni e non sicuramente per chi deve giocare a un costo abbastanza elevato, ma questo costo è in rapporto a ciò che fa. Se voi pensate di dover comprare un registratore esterno o un monitor che registra e avere possibilità di play, avere possibilità di replay, avere possibilità di grafica in sovraimpressione, uno switcher, tutte queste cose messe assieme fanno indubbiamente un grande costo. E io penso che il talent ancora costi poco per tutto quello che fa, però ovviamente è indirizzato a chi ne fa un uso per lavoro o per chi magari ha possibilità e vuole togliersi uno sfizio e dire io con questo potrei farci questa cosa, e appunto dice me lo acquisto, lo monto sopra la telecamera e registro, e avendo 2 telecamere mi porto già a casa il montaggio, quindi è un acquisto che va ovviamente pensato, però penso che sia un grande strumento con piccole dimensioni. Io vi ringrazio di avermi seguito, mi raccomando ricordatevi di mettere un like e di iscrivervi al canale, cliccate sulla campanella così avrete informazioni su quando posto nuovi video. Ciao e alla prossima! Vuoi sapere qualcosa di più sul Talent Hotspot? Dai un'occhiata ai video di Franco Aversa sul suo canale YouTube. È un esperto del settore e ne parla spesso. Some dogs to my baby.